Prende nel ventre della balena In modo Pinocchio praticamente Mamma, mamma Ma quanto è grande sta nave Grandissima Com'è che si chiama? Mega Andrea Corsica Mega Andrea Opl Vabbè, lo stiamo scendendo Questo è il dietro, ci sono gli omini vestiti di bianco Che dirigono i lavori di qua, di là, di qua, di là E questa è la pancia della nave Che paura Esattamente come la mettiamo? Non lo so, vabbè Ecco, guarda, c'è avanti con pa e indietro con pa Magari adesso sto